Il mito canoro di Napoli è legato al grande Enrico Caruso, che nacque e visse qui, in questo quartiere della periferia. Ma Caruso a Napoli cantò solo quando era a Scugnizzo, per le strade o in chiesa durante le funzioni. Offeso per essere stato pesantemente criticato dopo una recita al San Carlo, giurò di non cantare mai più nella sua città, dove tornò raramente, rapito dal successo internazionale, e l'ultima volta solo per morire, ad appena 48 anni. Pronta te, stan pronta te, stan pronta te. Aldo De Gioia ha il merito di aver ideato la nascita di un museo della canzone napoletana, però sta a Caldello, vicino Potenza, non avendo a suo tempo purtroppo ricevuto nella propria città la giusta attenzione per la realizzazione di questo suo progetto. Oggi, grazie alla disponibilità e sensibilità di Don Ciro Marino, parroco della parrocchia San Giovanni e Paolo, oggi è il monomastico San Giovanni, si festeggia, nel teatro parrocchiale è stato possibile realizzare questa mostra. Annaita, che ha ereditato dalla sua famiglia quella inesauribile vena di sentimento che è patrimonio della sua esistenza. La notorietà che ha incontrato attraverso i libri che ha scritto testimonia non soltanto la ricchezza della sua fantasia, ma anche dei suoi mezzi culturali, che determinano il più fedele accostamento alla classica tradizione napoletana. L'associazione La Voce del Quartiere è lieta di assegnarla la nomina di madrina della canzone napoletana di Aldo De Gioia. Buonasera, ringrazio gli organizzatori che mi hanno voluto eleggere madrina della mostra della canzone napoletana e ringrazio di avermi inserita a rappresentare l'anima collettiva di questa nostra città, che è la più complessa del mondo. Vi leggo poche righe che rimarranno a memoria di questo evento. Questa esposizione vuole essere una mostra storica della nostra canzone, dove si alternano antiche tradizioni popolari di grande ispirazione canora, tra sentimento e fantasia. Una serie di unioni tra un'epoca e un'altra che hanno permesso di legare un enorme materiale e darci una visione precisa di Napoli nella sua complessità. Così Aldo De Gioia ha saputo fondere in una superiore unità lirica i più disparati elementi canori, artistici, umani, facendo parlare le più autentiche testimonianze della canzone napoletana. Grazie. Allora credo che sia doveroso adesso dare la parola ad Aldo De Gioia. Grazie. Ringrazio di cuore per questa calda accoglienza, calda come calore estivo, calda affettuosamente. Ringrazio molto il parroco
il carissimo amico Raffaele, col quale non è la prima volta che facciamo il teatro insieme. E soprattutto calda perché la canzone napoletana è quanto di più bello ci sia al mondo. Pensate che per formare tutto questo insieme di fotografie io ho impiegato 30 anni della mia vita dedicati al teatro, dalla lirica alla prosa, alla sceneggiata, alla canzone, soprattutto alla canzone. È una storia, indubbiamente, che si riallaccia a quella che è la storia della canzone di Napoli, perché pensate che c'ha un'antichità di oltre 3000 anni, dall'epoca greca a quella romana, all'alto medioevo, al medioevo, e nel 1200 Federico di Svevia fu il primo che fondò un'accademia per la canzone. Passarono altri secoli, dal 4 al 500, al 600 con Salvator Rosa per esempio, fino a quando arriviamo al 1835, data molto importante, perché inizia la grande canzone napoletana con i grandi poeti, con i grandi musicisti, con i grandi cantanti. E salendo mano a mano la nostra canzone ha segnato nella storia le vicende di tutto il mondo, non soltanto di Napoli, perché Napoli è una città, si fa per dire, ma Napoli è il mondo, vale a dire tutto il mondo è venuto qua, e questo non è da poco. Quindi quando noi vediamo tante cose che non vanno, ricordiamoci di questo, che a Napoli non ci sono soltanto i napoletani, quindi ma è venuto tutto il mondo, e la bandiera di Napoli è la canzone napoletana. Allora bisognava dedicarsi veramente con passione, con amore, con sacrifici, e questo io l'ho fatto in tanti anni e con l'aiuto pure di tanti amici, perché io sono nato nel teatro, perché mio padre era scenografo e quindi si è trovato peraltro a fare teatro con tutti i grandi di quell'epoca, primi Novecento. Ora, con l'aiuto del parroco qui presente e con l'aiuto di Raffaele siamo riusciti a fare questa mostra, che è la quinta volta che io presento, perché l'ho presentata a Castel dell'Obo, l'ho presentata a Castellammare di Stabia, nel Banco di Napoli, dunque, e poi all'Umaniter, dove io insegno ancora storia di Napoli, e questa sera. Quindi mi fa piacere perché sento la napoletanità che si tocca, che la napoletanità è qualcosa veramente di grande, di bello. Ci sta una differenza però, le altre volte era una mostra itinerante, questa volta è permanente, caro. Sì, aspetta, ma non era permanente del parrucchiere, ma non confondere, e difatti io l'avrei detto questo dopo, ma hai preceduto, ma abbiamo interrotto quel circuito perché stavo parlando della Napoli canora, la Napoli canora, la canora. Da cano canis, in latino, sesili casum canere. Quindi pensate, in epoca romana, già si parlava della canzone napoletana. Ora, in effetti, questo tesoro che noi abbiamo ha fatto di Napoli tutto un tesoro, con l'unione di una bellezza incomparabile che tiene Napoli. Quindi è la più bella città del mondo, e certamente è piena pure di tante cose anche strane, perché Napoli è surreale, è una città che va oltre la realtà, ma ogni cosa, ogni personaggio bisogna accettarlo così com'è. Napoli è che sta qua, questa è Napoli. Allora, in attesa di passare alle canzoni, io vi ringrazio e vi saluto affettuosamente da napoletano. Grazie. Ma una parola per Caruso, perché questo grande napoletano la merita non perché è nato più vicino e che insomma è vissuto da queste parti, ma perché
Caruso ha dimostrato nel mondo intero la grandezza di Napoli. Enrico Caruso, che cominciò a cantare da posteggiatore. Dico queste cose perché non tutti le sanno. Caruso era operaio metallurgico insieme al suo papà e ha lavorato a via Renaccia, dove c'era la fonderia De Luca. Quindi, tra l'altro lui si specializzò nel preparare le fontane e fino a pochi anni fa ce n'era una a via Pedamentina sul Vomero, quella strada che scende a San Martino. Se non se la sono rubata, dovrebbe stare ancora là. Dunque, quindi questo nostro compaesano... Mo se la ruberanno, mo l'avete detto, la ruberanno. Hai lasciato vacanza. No, molte volte queste cose le rispettano perché siccome hanno stima di Caruso, ecco, è probabile che resti la fontana là. E allora, come potevamo ricordare Caruso nella canzone? Con la posteggia. Con la posteggia perché lui è stato uno dei primi posteggiatori, grandi. Poi è stato un grande cantante, poi è stato un grande tenore, poi è stato il più grande. Qui dove il mare luccica e tira forte il vento, sono vecchie terrazze davanti al golfo di Sorrento. Un abbraccio alla ragazza dopo che avevo pianto, ma quando vide la luce mi sembra più dolce che la morte. Te voglio bene assai, ma tanto tanto bene sai, è una catena ormai che scioglie il sangue di te bene sai. Vide le luci in mezzo al mare, penso alle notti là in America, ma era lo sole lampare e la bianca scia di un'elica. Senti il dolore della musica, si alzò dal pianoforte, ma quando vide la luce in luna, gli sembrò più dolce anche la morte. Guardo negli occhi la ragazza, quegli occhi verdi come il mare, poi all'improvviso scena una lacrima e lui credette di affogare. Te voglio bene assai, ma tanto tanto bene sai, è una catena ormai che scioglie il sangue di te bene sai. Potenza della lirica, dove ogni dramma è un falso, che con un po' di trucco e con la mimica puoi diventare un altro. Ma sia la vita che finisce, ma lui non ci pensò poi tanto, anzi si sentiva già felice e ricominciò il suo canto. Ma sia la vita che finisce, ma lui non ci pensò poi tanto, anzi si sentiva già felice e ricominciò il suo canto.
Senti il dolore nella musica, si alzò dal pianoforte, ma quando vide la luna scena gli si fa più dolce anche la morte. Te voglio bene sei, ma tanto tanto bene sei. È una catena ormai che scioglie il sangue dentro e versa. Te voglio bene assai, ma tanto tanto bene sei. È una catena ormai che scioglie il sangue dentro e vena. Dentro e vena. Grazie. Il resto ve lo dirà lui, perché non so neppure che cosa farà, però ha voluto essere presente in mezzo a noi. Ciro Capani. Grazie. Grazie dell'invito, non voglio annoiarvi, magari voglio dare il mio contributo, però innanzitutto buonasera a tutti e grazie di avermi onorato nell'invitarmi qui stasera. Io, dato che sono innamorato folle del mio quartiere, che è San Giovannele e Arenaccia, e tanti amici me lo possono testimoniare perché ho dato la mia gioventù al mio quartiere per stare dentro e sono innamorato folle. Quando si fa un'inaugurazione di un punto di cultura come questo qua, in questo nostro quartiere, è sempre una gioia, veramente una grande vita che si sviluppa nell'area della nostra Napoli. Grazie ancora agli organizzatori, grazie alla Commissione che veramente hanno dato questo, grazie a tutti coloro che sono interessati nel nostro quartiere, grazie. Io quante volte magari mi invitate, io sono pronto qui. A questo punto, dato che non immaginavo che un teatro veramente, a questo punto mi viene voglia di non cantare, ma bensì facciamo un'altra cosa, va bene? Vi spiego perché. Voglio recitarvi una canzone molto bella, una poesia molto bella che poi fu musicata di Salvatore Di Giacomo, che si intitola Canzone Ambriaca. Se voi mi date 5 minuti di attenzione, io cercherò veramente di dare il meglio di me stesso. Canzone Ambriaca parla di questo innamorato che si annoda nei nidi dei vicoli. Anticamente, quando moriva qualcuno, mettevano le cosiddette lucelle al primo letto. Morì la fidanzata e lui non lo sapeva, perché la fidanzata lo aveva lasciato. E lui si pensava che stava festeggiando il suo matrimonio, mentre lei era morta. Canzone Ambriaca. E la notte di Pasqua all'11, lo poco fatto a te, poi che buon cammino in martedì, lo poco fatto a te, un massimo anganato, poi che pure tu, guarda una bocca rupa lo tam tam, guarda una bocca rupa. Che ti fa una febbre, non mi parlevo bene, che si va a cucciare notte uigliera, non mi parlevo bene, uigliera, la. Ma perché all'ultimo piano che
palazzino, l'ultimo barconcino del Ruscello. L'ultimo barconcino. Sarà sposata Angela, che? E a Tarallucci e Pino. Fernando sto persino a faccia mia. Fernando sto persino. Io ti fanno la femmina. Mi pareva che si va così alla notte, mi pareva la villa. E mo' tecchio l'angelo non l'ha visto e quello che più peggio che non mi fa non l'ha visto ne guardavo scusate Angelo che scusate a caretta mi sono serrato non la virato ah già mi sono serrato la voce scusate guardate e che vuol dire mi sono serrato la voce vuol dire che è morto e buonanotte vuol dire e buonanotte che è morto la Lui Paravisi. Noi avevamo divertito, si tenava una trasita e facita ci sentire. Avevamo sentito i tre canzoni, da tutto Paravisa da cantare, sospiro, voce, musica, passione, roba sulla tavola che va. Sera Paravisa si cantava e tutti i santi erano a sentire. Un repertorio non veniva mai, Carmelo Sonia, Maria Maria. Ma sapete che sti canzoni sulle Napoli può fare, alla vita sul balcone e venita sta città. E sotto sole a si può giocare, si può scendere là, non credete, un Paravisa non tornate più. Ma dopo poco da e via in chiesa se ne soffrivano l'uomo che nostalgia e a Napoli volevano tornare. A San Pietro e mettete, noi abbiamo salutato, siete pazzi che dici? Non volete staccare. Noi siamo venuti
bene non passa, oh paradiso questo è rigiurato, dove si un paese bello assai, che tutto nere non si fa la sa, sillo che sorriente e marigliare, oh paradiso questo è rigiurato. La Posteggia logicamente fa molte canzoni, noi chiamiamo veramente la canzone napoletana perché si deve portare avanti, perché non deve finire mai, e avendo un vasto repertorio abbiamo scelto una bellissima canzone e questo è un brano che io personalmente amo molto, che si intitola Se si scordate di Napoli. Una sera il biondo tutto a studiare, ma prima volta a Napoli è stata. Stiva con mi caprone, l'occhio chiaro, con quello che si cantavano, quando al mare appariva Napoli. E qualche voce si sentiva già, e bella capisco e ti capetti pure quando mano a mano mi sei torna pulitano t'annamorasti Napoli t'annamorasti me. Loggerò monasteri San Martino, logge cantiere brava calzata. Noi ci affacciamo mentre al mattino le chiese già suonavano, a lume di calore si sperdivano. E se scedava Napoli d'esta e Pastore, tuoi con pastore, e quando all'onda chiara Cristo solo nascondeva al mare, dove sta Napoli, dove sta me. Come dopo tanto amore, tu devi tutti Napoli scordare. Tu sei vado partito, tu vapore, te da una scivalagra, tu con pasto e quando ti scrivevano. Te n'ho visto, lettere stracciate, e nasire bello, ricetto era, quando vai un mare, tu non viste lacrime in mano, e abbandonasti Napoli, e abbandonasti a me. Ancora per un attimo torniamo ad Enrico Caruso, perché dovete sapere
che per quanto riguarda Caruso ci sono delle persone cosiddette carusiane, perché oltre alle canzoni si sono interessate di diversi aspetti per quanto riguarda il grande Enrico, e ci sono molti ricercatori, quindi ciascuno ha un piccolo museo a casa sua per quanto riguarda Enrico Caruso. Noi questa sera abbiamo la fortuna di avere un carissimo amico, ricercatore di cose di Caruso, un carusiano, che ci porterà un busto di Caruso che ha tutta una storia. Caruso stesso, siccome, come ho detto prima, usava fondere il bronzo e fare fontane e pure statue, quando andò in America preparò 100 busti piccoli di se stesso. Uno di questi lo vedremo fra poco e lo terremo davanti a noi come emblema della serata. Gianni Maiella, amico carissimo, carusiano. E il professore De Gioia ha già detto quanto era necessario, insomma, per Caruso. Io vorrei aggiungere solo una cosa. Caruso qui era un ragazzo povero, io credo che tutti questo lo sanno, insomma, tanto che lavorava in un'officina, in una fonderia, come ha detto il professore. Poi espatriò in America e dopo un po' di tempo divenne il grande tenore che tutti conoscono. Ma Caruso, oltre ad essere un grande tenore, si divertiva anche con altre cose ed era un bravissimo bozzettista, tanto che attraverso dei numeri, delle cifre, insomma, riusciva a far vedere dei volti e delle cose. Quando ha pensato di far fare in una fonderia questo busto, che la sua immagine però in chiave caricaturale, tant'è che sembra un Buddha, lo ha fatto naturalmente tracciando lui stesso il bozzetto. A prescindere che queste statuine sono storiche, ma voglio dire anche tra l'altro che qui di lato c'è la sua firma e la data di realizzazione, che è del 1909. Ebbero un successo clamoroso queste statuine, tanto che poi ci fu una richiesta incredibile, però Caruso ben fece a non autorizzare a farne delle altre, perché altrimenti avrebbero perso il valore che hanno. Quindi di queste statuine ne furono realizzate solo 100 pezzi. Ora in giro per il mondo non si sa quante ce ne saranno. Io mi considero una persona fortunata, perché discendo da una famiglia che ha vissuto di aria, di cibo e soprattutto di musica. Quindi questo è un pezzo storico che io ho ereditato da mio nonno, che all'epoca si trovava in America. Credo di aver detto tutto quanto era necessario. Grazie a loro soprattutto per l'invito. La lascio qua se qualcuno. Chi ricorderà per esempio Gonna senza mamma, oppure Bella Vista, venitemi a trovare, so Bella Vista, e tante altre canzoni di successo. Tutta per me, che è stato il grande capolavoro. Ecco, Rosaria Mennillo. In nome della legge impongo sfratto, dice l'usciere, e guarda torna a casa. Nu lietto, nu quadrilla, nu ritratto. E una coperta in terra spasa. E in coppa la copertella, pazzianna, stanno 3 piccirille in anannella. Sono frate e sorelle, ridono e non sanno che tengono soltanto la calma seria. Più là, una picchiarella, mentre cose. Posa là che pure la veste posa e va vicino all'uscita. Signore, per piacere, non ce ne cacciate, arroiamo a fornire, chi ci consola? Sti creature senza mamma e padre tengono solo a me, una nonna sola. L'usciere guarda e lui che posa asciutta, povera gente, dice zitto zitto, e annanzi a che la vecchia stracqua e strutta, resta che carta in mano e ancora afflitta. Statevi bene, dice. E se ne scende,
mentre un raggio di sole d'oro, pazzi insieme ai guaglioni a Vienna, in coppa coperta a spasa, o lietto l'oro. Grazie. Grazie professore per avermi invitato. La cosa più bella che è stata scritta alla morte di mio fratello su tutti i giornali è stata questa: si è spento il sorriso di Napoli. E per riportare questo sorriso, dovunque mi chiamo, io vado, proprio per diffondere questa sua bellezza squisita. Voi sapete che il mio fratello si è scritto di tutto, ma io una cosa sola vorrei ricordare voi tutti, a me stesso: l'eleganza con la quale mio fratello si presentava sulla scena, un cafone fuori, come lui si chiamava, perché noi non siamo di Napoli, siamo di Montella, provincia di Avellino, e lui osava dire: io sono un cafone fuori, e come cafone fuori, eccoci qua, vi riproponiamo la nostra bellissima Napoli. Io vi canterò una canzone che lui teneva sempre in repertorio, è in lingua italiana ma è napoletanissima. Lui scrisse di questa canzone: il tempo passa inesorabile, restano i ricordi e il rimpianto per una giovinezza che non torna più, di Bovio e Valente, Signorinella. Signorinella pallida, dolce di rimpettaia del quinto piano, non v'è una notte che io non sogni Napoli, e son 20 anni che ne sto lontano. Al mio paese nevica il campanile della chiesa bianco, tutta la legna è diventata cenere. Io sempre freddo e sono triste e stanco. Amore mio, non ti ricordi che nel dirmi addio mi mettesti all'occhiello una pansette, poi mi dicesti con la voce non ti servar di me. Nei tempi di baldoria, dolce felicità fatta di niente, brindisi coi bicchieri colmi d'acqua al nostro amore povero e innocente. Negli occhi tuoi passavano una speranza, un sogno, una carezza. Avevi un nome che non si dimentica, un nome lungo e breve, giovinezza. Il mio vicino, il mio vecchio libro di latino, ha trovato, indovina, una pansette, perché negli occhi mi trovò una lacrima. Chissà, chissà perché. E gli anni e i giorni passano uguali, grigi con monotonia. Le nostre foglie
che io non rinverdisco, signorina, e malinconia. Tu innamorata e pallida, più non ricami innanzi al tuo telaio. Io qui sono diventato il buon Don Cesare, porto il mantello a ruota e fu il notaio. Lento e lontano, mentre di mezzo suona la campana della piccola chiesa del Gesù. E nevica, vedessi come nevica, ma tu dove sei tu? Grazie, un grazie particolare agli amici della Postetta. Guardate che stanno improvvisando. Vincitore di numerosi concorsi, nel 2011 gli viene assegnato il premio Masaniello per essersi distinto nel campo della poesia. Ed il giornalista Pietro Gargano lo ha inserito nella nuova enciclopedia illustrata della canzone napoletana. Signori, Claudio Pennino. Grazie per la tua presenza. Claudio ci declamerà 3 sue poesie tratte dal volumetto A pianta la felicità. Io mi permetto soltanto di accennare quello che, prima che tu declami la poesia, quello che hai sentito, hai voluto esprimere. E mollochelle e pani. La fantasia del poeta spazia e tutti le molliche di pane diventano il simbolo materiale per la costruzione di un mondo fantastico ed appagante. Grazie, buonasera a tutti. Allora, questa normalmente le poesie non si spiegano, si declamano e poi ognuno le fa sue a seconda delle proprie esigenze, a seconda delle proprie predisposizioni, ma vorrei dire che questa poesia esprime il bisogno dell'uomo di crearsi, forse anche con le proprie mani, un mondo che sia migliore di quello in cui viviamo. E Mollochelle Ipana. Volesse fare che Mollochelle Ipana no paesiello tutto viarella, una fontanella, chiesa che campana, e torna, casa e casarella. Una piazza tonna piena di gente bella, ad una chiorma all'aereo agli uccelli, pazziasse mezza folla all'ancarella, rigne nell'aria e risatella e strilla. Facciano palazziella che stamana, poi ci facesse qualche portusella, fuori a caiola appesa una persiana, e tu affacciata a quella finestrella. Che mani ti facessero un saluto, tu rispondessi con una pizza a risa. Quando il paese poi fosse fornuto, paresse in tale suono o paradiso. Che i suoni visti su, mollichi pane, e ognuno impasta come più le piace. Sono la speranza che affronto rimane, e danno il cuore o pocurile pace. Bastando poi l'ultima casarella, pensasse, e che io potevo immaginare, che nasconuto in una mollochella trovava a te, zia, una felicità. Quest'altra poesia invece tratta un tema un po' più particolare, d'altronde la poesia serve per scuotere le coscienze. Tratta il tema dell'handicap, nella nostra società così trascurato, visto che è una società dell'immagine, dove alla gente piace apparire piuttosto che essere. L'angelo senza scella, scordati in tanolietto, creatura malatiella, te ne facci anche, scellante e vapusiella.
Su piccerilla ancora, eppure che sono nata, lo barbero destina, già te l'ha condannata. I tratti sono gentili, con sti faccelli roce, e manca loro sanno, che già portano una croce. Con l'occhio lustra e chiara, guardano in teneruto, e dice una parola, pure si sono muti. Con l'occhio senza luce guardano sparatate, e vedono in tuo cuore, pure si sono ciecate. Che appena sto scontando, pare che ognuno dice, ma basta una carezza e tornano felici. Chi che non cammina, impeduto e prigioniero, arriva prima in lato, correndo con pensiero, e ognuno lo aspetta che rete spalluzzelle, spuntano all'intrasatto, non pare scellatelle. Chi sta sull'angiolillo, che ha una coppia stella, che non vogliono in cielo, perché sono senza scella. Vorrei chiudere una poesia un po' apparentemente più leggera, ma comunque che parla dell'uomo che si interroga quotidianamente della propria esistenza. Si intitola Parlando con una uccella. Ci sta una uccelluzza mesi in fronte, che ogni sani su passa cantando. Si è voto chiama, pare che risponde, sui, ci sa che va a mancare. Io spesso quando sono un po' a casa, sotto a sta pianta venga a cercare fresca e che mi resta, anziché un se ne trasa, parlando con sta uccello con usisca. Ci parla che capa e pensa a vita nostra. Che reca cerca e che mi resta affanno, s'affolla nei pensieri e una risposta non trova ancora, mo, troppo tant'anni. C'è un lombrice e c'è un mamma angosciata, come se fosse meglio compagnella, rindo silenzio, con mano stolata, io solo chiacchierei con sta uccello, e a mesi e fronte, c'è un tricato nero, essa risponde, placida e felice, e tiene una risposta a sti pensieri. Ma io non capisco quello che mi dice. Buonasera, come dico? Abbiamo in famiglia tutto oro, e poi avete modo di rendervi conto di che tipo di chitarrista è Enrico Masiello.
Che bello, stasera sono contentissimo perché non li vedevo, ma all'improvviso sono comparsi. Io sono onorato di essere, grazie a voi che siete venuti qui, di essere amico del maestro Massimo Abate, figlio di Mario Abate. Un applauso. Che somani, che freddo, sa già che sto segno sento, soltanto una notte, sapesse che male mi fa, torna l'anima mia, se non conosce via, ti venga a incontrare. Quanti cose mi fai ricordare, ma una volta mi scrivi, già che rosso il rossetto a tostare, tutti esseri d'aspetta, con speranze che dici, io sto qua, già che rosso, tu mi fai chiagnere, senza lacrime prese a te. La stanza deserta e innanzi chi suocchi una giamma, che voglia che cerca, i mora suonando una bocca, torna l'anima mia, si non conosce via, venga a incontrare. Già che rossa cos'è, quante cose mi fai ricordare, ma una volta mi scritto, già che rossa il rossetto a tostare, tutti esseri d'aspetta, con speranze che dici, io sto qua, già che rossa, tu mi fai chiagnere, senza lacrime prese a te. Già che rossa, mi fai chiagnere, senza lacrime.
a tuo cuore se ne chiude i casa, c'è sta una marmolata di parole, e un balcone che non l'ha visto, dopo capi così legati rosa, e un canale canta una canzone, ad intana cagliona sul cuore, e lei si attacca sul balcone, come non c'è stata attaccata che sul cuore. Quando il sole ponte se ne sciso e che stari si fa più attirosa e sai la fatica angelosa o faccia l'erbare che spalla appesa quando il sole ponte se ne sciso stanno già attento segni con voluta ma con una virta c'è sta ancora frenata pressione accesa o frenata se ne asciutta e appuntamento sotto per curare. Stanno sentendo segni come nuda, ma con una pirta c'è sta ancora frenata, pensione scesa, un frenata se ne asciutta, e appuntamento sotto per culare. E sono ti vedo paese mio, potenza l'aria triste se ne va, mi scende ambiente nella marina, che ha vinto seconda vera nascita. E sta chitarra notte che sono sta canzone ma scende una passione in questo cuore mio ma perché totalmente che sta musica ma perché una cosa che io sentì nemmeno solo palla da calore mora con desideri e ritorna e sta chitarra no questo motivo dolce ma mette sempre grosso ma perché naturalmente questa musica ma perché una voce che non sentì perché chi sta lontana non te ne nessuno nemmeno solo palla da calore mora con desideri e ritorna questa chitarra questo motivo dolce ma mette sempre grosso
il quale una sera si presentò nel Teatro Politeama, dove c'era Nicola Maldacea, famoso per quei tempi di questi tipi di canzoni. Disse: Nicolì, io ho un'idea, che mi fa una canzone diversa, che si canta, si recita, si esprime in più modi, ecco, e tu ne sarai sicuramente l'artefice. E aveva ragione. Allora dice: ho scritto questa macchietta che è intitolata O scioglimento del corpo. Attenzione, si era sciolto il corpo dei vigili urbani e allora Ferdinando Russo voleva appunto dimostrare in chiave comica, si rivolse a Maldacea e tutto andò bene. Adesso noi abbiamo, perché ne abbiamo avuti tanti di macchiettisti, Canta la Messa per esempio, lo stesso Pipiano, Nino Taranto, Edoardo pure quando era giovane faceva macchiette. Comunque noi abbiamo un carissimo amico che è un ottimo macchiettista e veramente da tanti anni ci frequentiamo e in tutte le lezioni che io tengo sulla storia di Napoli le concludo sempre con una canzone o con una macchietta di Franco Emanuele. Allora, iniziamo con... Io ero venuto con la mia attrezzatura, sono arrivata tardi e quindi non abbiamo potuto fare niente, quindi ci dobbiamo un po' arrangiare. Vabbè, comunque. Un po' di silenzio. Allora, la macchietta, la canzone umoristica a Napoli in effetti ha degli autori fantastici, fantascientifici. Il primo è stato Armando Gil, e poi vi farò sentire una cosa di Armando Gil, che è stato il primo autore della storia. E poi c'è stato un famosissimo binomio, Pisano-Cioffi, che hanno fatto tante macchiette per Nino Taranto, chi è che non se le ricorda. Io stasera ne ho scelte due, in effetti gli autori dei versi sono Gigi Pisano, va bene, di tutte e due le canzoni, però i musicisti non sono Cioffi, non sono Giuseppe Cioffi, però uno è in effetti è Ammario, il grande Ammario, e un altro è il Nicola Valente. E allora in effetti la prima si intitola Prima, Seconda e Terza. Maestro Vignalosa, mi date una mano? Piacere, mi ha dato una mano, ci siamo dati una mano. Ok, allora Gianni, aiutami tu, ok, vai. La prima volta che ti ho incontrato è stata dentro un tram da freddo. Tu stavi proprio a fianco a me assettato e mi avevi insegnato una paglietta. Mi guardassi, io ti guardai, tu sospirassi, io sospirai, ascista, ascetta, saglista, saglietta, così dopo nemmeno mezz'oretta, benedicetta, un tramera turretta. La seconda volta che ti ho incontrato è stata verso i 4 d'amore. Tu sei tutta bella intolentata, dicesti me l'ho fatto uno spumone, troppo onorato, e tu pigliasti, e ne prendo un'altra, e tu muccaste, ascista, ascetta, saglietta, dopo 3 ore c'è l'aeroportone, benedicetta, straduria d'amore. La volta che ti ho incontrato è stata in una chiesa vescovale, a fianco a me tu sei fatta cucchiata e sei proprio brutto combinato. Dicette il prete, sposato un mesto, tra me pensai, guaiato un mesto, ascista, ascetta, saglista, saglietta, poi una persona che fa malassa, essere fuori con tutto il fondo cassa, oh
sposo zitello è maritato senza moglie è disperato, sto chiamando venendo a scendere trasenne c'era fumette pure di spumone mannaggia ora turrette chiada mona. Questa la musicata è a Mario, ma ne facciamo un'altra che ha musicato Nicola Valente, che ha fatto tante bellissime canzoni, il figlio di Vincenzo Valente. Già, niente, tu vai e si parte, mamma la mano, pensiamo alla salute, va un daretto, pensiamo alla salute, sì. Tu mi hai traduto, tu mi hai lasciato, come non porta lei, come non porta lei, ma sto facendo i conti fino a mese, sparagnato a bambini per le spese che spendevo per te, come ne va chi su una marina, come ne va che appena marciullina, e sorte che spendevo quando io mi incarrozzevo l'amore. Pizza cabra e puzzare posto galliera faccio signore mattina varietà scendo saccaia là avete abbracciate numero vero avevo fatto sposo ministero ma facevo sparire e quando la sella mi faceva sempre qualche riala mi moriva e sorte che spendeva con l'abbraccio e con un sorriso ma una cazzo che ti cava le ballerizze in un banciato, in un dormeva pensavo sempre a te, pensavo sempre a te si mi facevano vestita stretta dopo 3 giorni c'è balla maringa per fatta così poi invece tutta roba mi va stretta si sfonda in vettura la giacchetta e sorte che spendeva tessere di zamberletti ma una carta carne via greco da letto. Grazie. Lui, lei e gli altri 6. Franco Manuele. Proseguiamo. Si prova. Prova. Si prova, ok. A secoli e bisecoli e li saputo già col biondo bruno in genere la donna che te fa sapiglia sorte non lacrime te la stessa ne va e proprio a me sto fatto incapitata ma se hai noce insieme a nata ti male va sotto a me sotto a me mi avvicino piano piano dico già che mi hai lasciato dammi quello che t'ho dato mi fa dare la vestina i cassetti a mutandino l'ombranino, la borsetta un servizio la tuletta o di dava con l'agnello io per racchiero cappiello ho
visitato l'estero, girato ogni città, su tutte uguali femmine, perfino l'intostà. Ma questa grande esotica non me l'aveva fatta. Povero me, nel meglio mi ha lasciata, ma si angoscia insieme a nate, chi male va sotto a me, sotto a me. Mi avvicino piano piano e la Ferrari chiamata, danna la sovrannarecchia, diventa una pellecchia. Se l'amico si risente, io senza armi e senza niente, in due mani mi pazzea e si strilla e margre. Pescarla adesso è facile, già sa c'è dove sa fa. Un giorno va vicino, ma la sera va a ballare. Non fa una sala pubblica per farsi corteggiare. Vedete un po' che specie di sfruttata, ma si angoscia una ballata insieme a me, se l'ha da fa, se l'ha da fa. La c'era mazza di morte, la drizza in coscia storta, dalla testa sua di zucca, l'ho già toglie la parrucca e si parla e fa di azzera, l'ha già fatto un badandiere, dopo fatta una compagnia, me ne vado in trattoria. La mi assetto calmo e bello e mi mangio un vermicello, 4 trigli un peperone, una mulliga e provolone, una frittata con salsiccia, 4 panzarotte e spicce, io mi faccio una dittata. Yes, a mano campusante. Allora, questa è del primo cantautore della storia, Armando Gil, versi di Armando, musica di Gil, me la canta Armando Gil, era solito dire. Com'era bella lei con quegli occhioni bei, com'era brutto lui con quegli occhioni bui, lei di anni 26, lui di 62, lei senza niente sghe, lui coi milioni sui. Sospirava lei, sospirava lui per avere lei per far scemo a lui, perciò ragione per cui un dì lui disse a lei, sposare io ti vorrei, e lei rispose a lui, vado a parlare coi miei. Sull'onestà di lei c'erano parecchi nei, perché gli amplessi sui lei dava più di lui, ma i genitori di lei non erano babbei, ci stavano per cui appena venne lui chiamarono Quise, amici e cicci sbei, ora che viene lui ognuno per i fatti sui, e presentarono lei qual piede Tolomei, perciò ragion per cui lui si sposò con lei il giorno 26. Ebbe da lei 2 corni di cammei, lei non ebbe da lui 2 milioncini sui, ma dopo i giorni bei vennero i giorni bui, che un dì verso le 6, mentre rientrava lui, trovò dir non saprei che testimon non fui a uno dei cicci sbei che rimpiazzava lui, perciò ragion per cui lui divorziò da lei divorziò da lui si portò i cammei e lei milioni sui. Parlare ancora di lui in vero non potrei parlare di lei, perché io, signori miei, sono uno di quei 6. Grazie. Michele Accaduto, Levi L'acqua canteranno un purpurì di canzoni napoletane. Signori, scusate, il mio nemico, che la posteggia non si amplifica. Allora, questa canzone che adesso facciamo è una canzone che usiamo cantare quando facciamo le serenate. Signori mariti, quando è che ci dedicate la serenata del signore vostro? Ricordate che esiste la serenata, la cosa più bella.
che poi è a Mario e l'Ardini che sarebbe Nicolardi. Scioltezza bene. Prego. Bella figliola che è ingannata a tanto, chissà si tradimenta le puttane, ma si da faccia vira a tutto quanto, siamo 44 anni. Amore tu ci spassa di bere, la rata sta venendo, non la rata, chi strumento mi chiama alla pelle, a faccia di un po' che ceresi, un giardino e l'orchestra da cantare, tornando anche lì, sempre per capitare, Giorgio Sola, Caramello, Papeluccio, di i ceresi, Scioltezza bella, solo che sto sai. Bella viola che è ingannata a tanto, carina testa tutti sti partiti, ma vede la sfila ballando, mo dietro passa e tutto partito. Non c'è sta cuore né traduzione, non c'è sta bocca carne né vasata, ma non fa niente vai a fare, tu sa con c'è una serenata. Porto veri capesone, preso gatto di giungino, metta mezzo robotone, Giorgio Sola, Caramello, Papeluccio, di piccere, Scioltezza bella, solo che bella figliola che sta in chiusa volesse fa sapere chi stai chiuso, falla c'ha la vita fa convinto, da dove io non gli ha dato una scusa. Tu si nasce alla rata tra di me, esci che va a capara tu sciuto, chi che preparasse lo strumento, da tasca con quella gioventù. Si sa che son padrino, un canetto come sono, Giorgio Sola, Caramello, Papeluccio, di piccere, Scioltezza bella, solo che sta da tu. Quante canzoni a flore del beccato, poi parole di un amore ardente, poi parole di un felice cuore, quantina voglia bene, a chi presenta. Quando cuore mio si sembra tu, cuore l'amore quando mio
Bella stanotte soffrire stanotte amore su una cosa quando il canale si scende via di una casa sul basare tutti sospiri innamorata sospira da stanotte attorno a me vai in giro dentro tutte stelle ora mio Allora io vi ringrazio, vi saluto, però è doveroso e penso che sia d'obbligo l'ultimo applauso per Aldo De Gioia. Aldo De Gioia che ci regalerà una sua poesia ispirata logicamente, vi dirà lui a chi. Vi ringrazio per la vostra disponibilità e vi saluto. Grazie, io vorrei tutta la compagnia schierata, perché è un saluto per Napoli e per tutti i napoletani. Ho saputo che è venuto Alberto Del Grosso pure, se c'è vorrei salutarlo. No, c'è pure Alfredo Pezzone, nemmeno. Comunque sono tutti amici che hanno collaborato sempre per Napoli. La poesia mia, infatti... Scusami, è perché tu hai ricordato i tuoi amici, ma io devo ricordare i miei, il dirigente scolastico Rosvaldo Fiera, Luigi Lombardi, grazie per essere venuti. Poi invece adesso riepiloghiamo tutta Napoli nel tempo. Vi ho detto prima che Napoli è il mondo intero. E allora una sera che mi trovavo sui Camaldoli, guardando in basso, pensai, dico, però questa è la città del cuore mio, non sarò mai capace di allontanarmi da Napoli. E allora scrissi questi versi. Nottate che in stelle, a primavera un fiore s'avvicina, a coppa sul balcone dei Camaldoli, l'urda maraggia e luna è tramontata e s'avvicina all'alba mezzo mare. Te vega in dan incanto che non fornisce più chi ne è passione. Te guarda terra mia, quanto sei bella, e braccia tue sono state sempre aperte
e tutto il mondo si è fermato qua, pure chi è malamente, t'ha fatta male, ma non le ritta niente. Sono tutte figlie mie, non mi è toccata, che hai solo la salsa, a storia che sta gente, i songo come una mandara maronna, e figlie mie mi tengo sotto usata. Se il mondo mi ha rubato, non fa niente, non si è pigliato il cuore che è da mamma, e con la mamma i saccia perdonare. Pare se spierto il cielo, mezza sta via sull'agna, vega una striscia d'oro. Napoli, te guarda, e chiagnenna ti chiama, mamma! Grazie, viviamo tutti insieme, vieni con bella una volta, forza! Tu m'avo fa sapere che si ti voglio fa sapere che si felice a verità nessuno sa di cuore nostro a sta parlata in bambina rosa in bambina rosa